I nostri eroi Presenta Roberto alla telecana Pietro, presenta il nostro nuovo amico Poi inquadra la tovaglia Il nuovo compagno di avventura Si prende una boccata d'aria prima di cominciare ad andare in montagna E poi è l'ombre dell'angolo Di Vercelli ma è un bravo ragazzo E la tovaglia l'avete presa? Si, abbiamo preso il picnico e andiamo su Aspetta Apparecchiatelo Fai uno zoom sugli scarponi 35 mila lire 35 e via Il disc Il disc l'ho dimenticato La mia moglie proprio non ama camminare I figli quando erano piccoli mi portavo Ma adesso hanno altre strade E allora a quel punto lì Mi ha detto piuttosto che rinunciare alla montagna Ti vado da solo Tutto lì il discorso Cioè quello a fare con le catattone? Non ho sempre da solo Infatti poi Ma di gruppo vuol dire tutti Mi portavo io ancora un'iniziatura Ma la zeda E poi c'è che vedete che mancano pochi No? Eh no Qual è? Quello lì? La maronina La zeda è ancora Oltreggia La zeda non si vede ancora qui Fa la punta Ma faccio la potenza E poi c'è maronina Vedete? Vedete? Aspetta Che bello, eh? Se è rosa è rosa Siamo qui sulle montagne De Vergano De Rossano Beviamo Il vino Stiamo bevendo Alla salute Spieghi in quadro la bottiglia Da mangiare e vivere Gira che non si vede Vedete l'etichetta? Etilene Etilene Ecco il vino E' da mangiare e vivere Ma fa freddo Ah! La bafferissima C'era una così C'era una così L'hai visto? Quello grasso Con la faccia Sembra Michele Sembrava così Ah! Stappa pure Sino fa Ah ho capito Bello Vi schiaccio di nuovo Sì Sì Te lo faccio vedere dopo Sì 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 La cassa E quella vecchia l'hanno ritirata loro? Ma era guasta, cosa aveva? Io direi un bel po' di tonno Che schifo l'olio Vuoi un panino ce l'ho? No no basta, è duro mangiare Vuoi un po' di tonno? Non lo sa mai Sei un bastardo Che parola Ma la mamma deve vedere Anche tu mamma Se lo vuoi No Scusate Olè via Pezzi Pezzente raccata Eh sì Il mio Tomo Ho impagato un portello di tutti i soldi e la fontina O la Toma Mi ricordo tu cosa c'era? Toma Toma A San Domenico Mi è caduto No ho impagato 5000 lire Metà di quello forse vero? Mi è caduto E delle merendine è un libro a Parigi è stato esagerato sai che ho preso una birra che fa non so quanti gradi fortissima e mi fa si chiama delirium tremes e lui mi fa all'etichetta c'ha scritto db che cazzo c'entra db è delirium tremes non è mica delirium beremes e lui mi fa non so mica l'inglese io che cazzo ne so io che cazzo ne so io non conosco mica l'inglese questo lo vedi tutto oh era stato mitico parigi e amsterdam cazzo quando abbiamo affittato le bici abbiamo fatto chilometri e chilometri su e giù per le stradine prendendo anche i sobalzi pietra saluta pietra pietra è rasfatto massi rossano rossano saluta no lui ha mangiato lui ha scorcato la tutta non ne vuole più sapere roberto saluta roberto saluta e come si dice no mi non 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 come uomo ah là vai seconda vai vai